Per l'11ª volta il Magna Grecia Off-Road ritorna nei Balcani. Siamo 8 equipaggi, abbiamo appena avvistato terra, quindi stiamo per entrare nel porto di Durazzo. Oggi pomeriggio cominceremo la nostra attività umanitaria recandoci in un villaggio tra le montagne albanesi. La strada sarà lunga e ci sarà anche un tratto di strada difficile da percorrere, ma siamo carichi e abbiamo tanta voglia di portare felicità ai bambini e alle popolazioni meno fortunate. Siamo finalmente arrivati qui a Fukel dopo un trasferimento di circa 180 km su asfalto partendo da Durazzo, dove siamo sbarcati questa mattina, e altri 10 km di fuoristrada che sono stati abbastanza faticosi. Qui abbiamo trovato questa comunità che ci ha accolto con grande affetto, con tanti bambini a cui abbiamo donato tanti giochi, del cibo e dell'abbigliamento portato dall'Italia. E la gioia che abbiamo visto nei loro occhi ci ha ripagato di tutta la fatica fatta. Grazie! Facciamo un benvenuto a questo gruppo di aiuti umanitari a Magna Grecia che sono arrivato a Fukel, grazie anche a Padre Angelo che si è messo in contatto con loro, e ora ci troviamo qua insieme con questi bambini, con queste famiglie che sono rimaste in Albania, ma anche per dire un aiuto a queste famiglie, ma anche per capire di più per tutti gli albanesi la bellezza che c'è in questo posto. Forse manca un po' di cose materiali, ma di altre cose, grazie a Dio, e siamo benissimo. Ringraziamo di cuore per questo momento e per questa condivisione e aiuto che date qua. Grazie, il Signore vi benedica. Grazie, grazie, Padre Angelo, Falimneri, Shum. Stamattina siamo partiti dall'Occhio Blu del Tet e stiamo dirigendo, facendo tutto fuoristrada, verso il lago di Comano, dove arriveremo nel pomeriggio e ci sistemeremo in hotel e poi da lì domattina ci imbarcheremo su un traghetto per attraversare tutto il lago, ma questo poi lo vedrete successivamente.
Italia. Questa mattina siamo partiti di buon'ora dalla città di Scutari, dove siamo arrivati ieri sera, e ci stiamo dirigendo al lago di Coman. Lì ci imbarcheremo su un traghetto e attraverseremo tutto il lago. Ci hanno detto che sarà uno spettacolo bellissimo. Magna Grecia Off-Road! Viva la Calabria! Siamo appena entrati in Kosovo nel nostro tour 2024 e ci siamo recati a rendere omaggio in uno dei luoghi che ha segnato le tragedie della guerra del Kosovo del 1999. E in occasione del 25° anniversario di questa tragedia siamo venuti a portare dei fiori, così simbolicamente, per essere vicini al popolo fratello kosovaro che soffrì nel 99 di questa terribile persecuzione da parte dei serbi. Qui in questo luogo in particolare è stato eretto un museo a memoria di questi eccidi, quindi volevamo come Magna Grecia, sensibili a queste tematiche, anche essere vicini al popolo kosovaro, anche perché viviamo un momento storico particolare dove le guerre rinfocolano in tutta Europa e anche qui ci sono tensioni ancora che ripartono con i serbi, nella speranza poi che anche questo messaggio possa essere di pace e di rasserenamento. Ushtarët e UÇK-s nga fshati Krushe Madhe. Allora, al centro sono i combattenti dell'UCK uccisi che facevano parte di questa comunità di Krushe Madhe. Krushe Grande sarebbe. Anën e majtë të lapidarit janë njerëz familjarët civil të vrarë, po të identifikuar. Ok. Il lato destro del lapidario sono i nomi di cittadini civili che sono stati uccisi e identificati. Ndërsa në këtë pjesën këtu, nga këtu që janë të pagjeturit, missing, non riconosciuti. janë këta që janë 64. Questi qui sono invece i civili che sono stati sicuramente uccisi perché sono scomparsi, ma non sono stati ancora identificati i corpi. Në Krusht Madhe gjatë 3 ditëve, 25, 26 dhe 27 mars, një ditë pas bombardimit të NATO-s, Serbia me forcat e armatosura, me ushtarake, militare, paramilitare, me serb lokal, kanë vra 241 persona. Allora, nei 3 giorni prima poi dei bombardamenti NATO che hanno messo fine a questa follia, i serbi qui, un esercito serbo, insieme a paramilitari e con la collusione di serbi residenti qui, hanno ucciso 241 civili sono stati uccisi in questo villaggio. In questo luogo di dolore che racconta questa tragedia, questo eccidio, ci sono anche però pagine così, diciamo, di speranza. Quindi un bambino che grazie a una coperta donatagli da qualche buona mano si è salvato senza scarpe fuggendo all'eccidio, oggi è con noi, ci racconta quei momenti incredibili. Historinë po tregoj prej fillimit qysh kanë filluar bombardimet e Serbisë ndaj fshatit tonë. Në mëngjes kemi ndëgjuar bombardimet edhe kemi vendosur me familje mu largu prej shtëpi me atë kamioni që e paraqiti Ciceroni pak më parë që është kaldër.
Kemi hym kamion, famiglia, kushërit, jemi... Traduco. Allora, quando hanno cominciato i bombardamenti serbi sul villaggio, ovviamente sono svegliati la mattina sotto le bombe, sono scappati su un camion prestato dai vicini, tutta la famiglia. Kemi vazhduar pjesën sipër fshatit, aty kemi qëndruar disa ditë, burrat janë nda prej grave dhe fëmijëve, dhe me thënë vetëm ne fëmijët dhe gratë kemi qenë gruppo. Allora, sono scappati dal villaggio, sono andati in un posto qua sopra dove sono stati fatti prigionieri. Lì i serbi immediatamente hanno separato le donne dai loro mariti e dai bambini, e le donne con i bambini sono rimaste lì, gli uomini sono stati portati giù e uccisi tutti quanti. Siamo qui in Kosovo sulle montagne maledette, siamo a quasi 2000 metri d'altezza, ci sono 2 gradi, poco fa nevicava, stanotte abbiamo dormito in un rifugio, un'atmosfera bellissima ma tanto freddo. Adesso facciamo un giro qui nella zona e poi riscendiamo a valle dove andremo a visitare un monastero presidiato dalla NATO e questa sera poi ci avvicineremo verso Pristina e dormiremo lì. Anno che torniamo in Albania e ogni volta ci sembra quasi come fosse la prima volta, perché rimaniamo sempre affascinati dalla spettacolarità dei paesaggi, ma soprattutto dall'accoglienza degli albanesi, amici e non. Adesso ringraziamo in particolare gli amici Fatmir, la sua signora e l'amico Kokomani per questa magnifica ospitalità. Cin cin!
Siamo molto contenti di dire che ogni anno quando viene primavera noi aspettiamo qui in Albania il tour molto conosciuto da noi di Magna Grecia. Siamo molto contenti per il loro programma che fanno in Albania per conoscere il nostro paese e poi trasmettere tutte le impressioni quando tornano in Italia. Così in questo modo stiamo rafforzando tutti i nostri rapporti con i paesi arbresi e di tutto il sud Italia per collaborare insieme, per conoscerci bene, per amarsi meglio e per collaborare in tutti i campi che è possibile. Sono Cocomani Beri, viticoltore del centro Albania. Sono molto contento oggi perché in visita c'è una visita dell'Associazione Magna Grecia della regione Calabria. Sono tanto orgoglioso e mi fa tanto piacere che oggi mi è toccato a me farmi questa piacere visita con il vostro gruppo. Dopo questo giro io mi sono conosciuto anche in Calabria dove abbiamo fatto la festa dei vini a Vaccarizzo Albanese che quasi da 10 anni che io sono presente. Grazie ai fratelli Arbrecht.